Questo servizio è offerto da FDL Studio, siti internet per la tua azienda. Turisti e non solo, in piazza Montagnana per la 14ª edizione della Festa del Prosciutto Veneto. Una prelibatezza che, per la 14ª volta e sempre con maggior successo, richiama Montagnana turisti da ogni dove e che fa rivivere nella città murata l'antica tradizione del prosciutto veneto Berico Euganeo. È naturale che noi, quando abbiamo pensato a questa festa, l'abbiamo pensato per i turisti, non l'abbiamo pensato per i montagnanesi, perché volevamo far conoscere Montagnana fuori dalle nostre mura. Diciamo che il percorso è stato un po' impegnativo, però siamo riusciti a fare questo, visto che negli scorsi anni abbiamo visto persone che venivano sia dalla Lombardia che anche dall'Emilia. Da Pavia abbiamo incontrato questo gruppo di camperisti organizzati che conoscono bene il nostro territorio e anche la nostra festa. Non è la prima volta che partecipiamo alla Festa del Prosciutto a Montagnana, abbiamo già partecipato in altri anni e abbiamo visto che l'accoglienza è ottima, oltre alla degustazione, al cibo e a tutto ci siamo trovati benissimo. Abbiamo deciso, sollecitati anche dai nostri soci, di ripartecipare anche quest'anno. Il signor Oreste è stato proprio il socio di questo Camper Club che ha sponsorizzato e ha spinto per partecipare a questa manifestazione. Conosceva Montagnana? Sì, è la quarta volta che vengo, che mi attira è il profumo del prosciutto e il buon vino. E allora ho cercato di attirare anche gli amici. Dolci, come il prosciutto veneto, i ricordi di chi ha visto questo evento crescere e svilupparsi negli anni. Ho il grande ricordo della prima festa del prosciutto che ho presieduto da sindaco. È veramente stato un grande ricordo perché è stata una delle prime feste cui ha cominciato ad essere organizzata in maniera, direi, di alta professionalità. E ricordo anche di aver fatto una lettera al presidente Fantini in cui veramente mi complimentavo con lui, perché in quell'edizione, secondo me, abbiamo cominciato quella grande salita che ci ha portato a questi grandi numeri di oggi. Numerosi quest'anno gli eventi culturali e gastronomici legati al prosciutto dolce. L'evento più importante, svoltosi durante l'inaugurazione, è stata la consegna del premio del concorso per il miglior abbinamento fra prosciutto veneto Berico Euganeo DOP e vini DOC padovani. L'abbinamento del nostro prosciutto con il vino ha tante sfumature, tante sfaccettature che forse devono ancora essere approfondite al 100%. Per lo sviluppo di un territorio come il nostro, quello della provincia di Padova, dove ci sono identità molto forti, quella del prosciutto e quella dei vini, da fare ancora una bella ricerca per capire quali sono veramente le potenzialità, perché basta qualche piccola sfumatura, una bollicina, un tannino, un'acidità e il risultato cambia completamente. Quindi è un bel mistero da andare a sviluppare, perché se troviamo dopo il matrimonio perfetto credo che potremo, oltre al valore aggiunto che hanno l'uno e l'altro, potremo avere un valore aggiunto di messi assieme. Ma non è mancata una parentesi legata alla cultura del prosciutto nel territorio montagnanese, con le visite turistiche all'interno di uno dei prosciuttifici più famosi di Montagnana e la consegna degli attestati ai 13 partecipanti del corso di norcineria organizzato da Coop Services di Este, che ha visto giovani del territorio e dipendenti dei prosciuttifici aggiornarsi sulle più recenti metodologie di lavorazione e produzione del prosciutto veneto. È stato presentato anche il nuovo itinerario cicloturistico realizzato dalla Proloco, che tocca Montagnana e i comuni circostanti, con percorsi ciclabili di circa 25 km, dedicati agli sportivi o ai semplici appassionati di natura. Per i giovani di Montagnana, la festa del prosciutto è anche l'occasione per mettersi alla prova e aiutare la collettività. Ci sarà tanto da lavorare questi giorni, vero? Sì, però sarà divertente. E tu sei nata in Romania. Che cosa ti piace in maniera particolare di Montagnana? Mi piacciono le mura, tantissimo, e il prosciutto. Tu hai avuto il privilegio questa sera di aver consegnato le forbici per il taglio del nastro. Sì, è comunque un'esperienza da fare, si vedono persone nuove, ci sono molte persone importanti questa sera e per una studentessa è comunque un'esperienza molto positiva. Sei una studentessa, quindi hai sicuramente tante belle speranze, ma forse anche qualche preoccupazione.
Sì, comunque il mondo del lavoro è un mondo che a volte non ci soddisfa, non soddisfano i ragazzi, però appunto con queste manifestazioni nel nostro territorio possiamo iniziare a vedere che cosa vuol dire veramente lavorare. I giovani hanno anche potuto partecipare ai concerti organizzati in Arena Martinelli Pertile e l'Happy Hour a lume di candela, posizionato in cima al mastio di Ezzelino, ha permesso ai molti partecipanti di scoprire una Montagnana by Night davvero suggestiva. Per i palati più esigenti è stata anche proposta una degustazione guidata a base di prosciutto di Montagnana e vini DOC del territorio, presso la Sala Austriaca. Come sempre all'inaugurazione sono presenti personalità politiche ed economiche di livello regionale e nazionale che danno il senso e la misura dell'importanza della manifestazione. Ognuno ha portato un saluto e la sua opinione su come rendere il prosciutto Veneto DOP ancora più speciale, e non solo per il Veneto, ma per tutta l'Italia. Un grande saluto a tutti i cittadini che verranno, quelli di Montagnana, quelli che verranno da fuori. Io penso che nei prossimi giorni saranno numerosissimi, e un benvenuto in questa grande città così accogliente, all'insegna del gusto e all'insegna del benessere, come dire, dello stare bene. L'edizione del 2011 terminerà il 22 maggio. Tutte le informazioni ed il programma completo le potrete trovare sul sito www.festadelprosciutto.it e sul sito ufficiale della Pro Loco di Montagnana www.prolocomontagnana.it.